Si accendono le luminarie a Palinuro, inaugurata la sesta edizione di Sembra Quasi Natale, una serata ricca di emozioni, quella di sabato scorso, serata in cui l'associazione SOS Palinuro ha inaugurato la sesta edizione di Sembra Quasi Natale, con l'accensione delle luminarie e del grande albero di Natale in piazza Virgilio. Imagine di John Lennon, cantata live da una giovane interprete, ha fatto da colonna sonora prima che gli interruttori si alzassero, dando luce a 130 sfere multicolore sospese in aria e alle 15.000 luci a LED del grande albero di Natale. I colori cangianti delle sfere, che rendono magica l'atmosfera della piazza, ha rappresentato le colorazioni delle bandiere della pace, da qui la scelta della colonna sonora. I colori cangianti delle sfere, che rendono magica l'atmosfera della piazza, con il richiamo alle colorazioni della bandiera della pace, da qui la scelta della colonna sonora, mentre il blu dell'albero interpreta lo stretto legame di Palinuro con il mare e il suo ambiente. Nel corso della presentazione, l'associazione SOS Palinuro ha annunciato una bella iniziativa. Le luminarie usate a Palinuro negli anni precedenti sono state date in prestito ad altre associazioni del territorio, che provvederanno ad installare ed illuminare a festa i paesi di San Nicola di Cento, La Foria e San Severino. La serata è poi proseguita con una degustazione di prodotti tipici, accompagnata dalla musica popolare dei Si Benga Sunamo e dal cantastorie del Cilento Domenico Monaco, con tante persone che si sono intrattenute così in piazza tra un ballo, una pizza fritta, un dolce natalizio e l'immancabile bicchiere di vino locale. Uno sforzo enorme per la realizzazione degli allestimenti luminosi, che viene ripagato dal risultato finale e dal piacere con il quale le persone vivono questi momenti. Un grande grazie lo dobbiamo ai nostri volontari, a tutti coloro che non fanno mancare mai il loro sostegno. Le parole del presidente dell'associazione, Paolo Fedullo.